Buongiorno a tutti. Prosegue la mia collaborazione con il professor Osama Fawzi, che ringrazio moltissimo, e il canale YouTube Egittora, che si occupa di promuovere tutte le iniziative e il dialogo culturale tra i nostri due paesi, appunto tra l'Egitto e l'Italia. Infatti oggi vi leggerò una poesia di Giuseppe Ungaretti, del grandissimo poeta appunto che l'Italia condivide con l'Egitto. E la poesia in particolare è I fiumi, scritta nel 1916 e inserita nella raccolta poetica L'Allegria. È una poesia emozionante, come del resto tutte le poesie di Ungaretti, nella quale il poeta ripercorre i ricordi della sua vita attraverso i grandi fiumi che hanno segnato le tappe fondamentali della sua esistenza. Comincia con il serchio che rappresenta le origini della sua famiglia, quindi le radici della sua famiglia e del suo sangue. Poi prosegue con il Nilo che praticamente ha caratterizzato la sua infanzia e la sua giovinezza, e a seguire la Senna che ha caratterizzato la consapevolezza del poeta, la consapevolezza poetica di Ungaretti. Infine, parla dell'Isonzo, inizio e fine dei suoi ricordi, perché l'Isonzo, che è legato alla guerra, ai suoi ricordi di guerra, rappresenta il fiume che in qualche modo racchiude tutti gli altri, come se le acque degli altri fiumi confluissero tutti nell'Isonzo. Questo ecco, per l'importanza appunto, per la forza dei ricordi legati a questo fiume. E quindi leggerò questa poesia con l'emozione che ci regala Ungaretti di ripercorrere la sua vita, i suoi ricordi, come se scorressero lungo corsi d'acqua. Mi tengo a quest'albero mutilato, abbandonato in questa dolina, che ha il languore di un circo prima e dopo lo spettacolo, e guardo il passaggio quieto delle nuvole sulla luna. Stamane mi sono disteso in un'urna d'acqua e come una reliquia ho riposato. L'Isonzo, scorrendomi, levigava come un suo sasso. Ho tirato su le mie quattro ossa e me ne sono andato come un acrobata sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni sudici di guerra e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è l'Isonzo e qui meglio mi sono riconosciuto, una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia, ma quelle occulte mani che mi intridono mi regalano la rara felicità. Ho ripassato le epoche della mia vita. Questi sono i miei fiumi. Questo è il cerchio al quale hanno attinto 2000 anni forse di gente mia campagnola e mio padre e mia madre. Questo è il Nilo che mi ha visto nascere, crescere e ardere di inconsapevolezza nelle distese pianure. Questa è la Senna e in quel suo torbido mi sono rimescolato e mi sono conosciuto. Questi sono i miei fiumi, contati nell'Isonzo. Questa è la mia nostalgia che in ognuno mi traspare, ora che è notte, che la mia vita mi pare una corolla di tenebre. Grazie.